Musica Pizzo la conclusione il gol e il gol di Pizzo e il vantaggio delle società Ancora Bordini, in mezzo, strappateci il gol Pizzo Martelloni, in mezzo, Pizzo, il gol Corbiccioni, Pizzo Rapidi, ancora Pizzo, il gol Ancora lui, ancora il numero 6 del società Pizzo Sbaglia Canavaccio, lo vediamo, Martelloni, il gol Corbiccioni Pizzo La mette nel gol Vediamo il gol, grandissimo gol di Caldoro Attenzione, parte Albini La conclusione, la parola di Cavalloro Attenzione, il gol di Martelloni Che date passi, non sbaglia Sull'arrivato di Cavalloro Albini, Martelloni e arriva il gol Della società Attenzione, il gol Già Pizzo Se Pizzo Grazie a tutti.